il fondo lo piccolo va a cercare Luca di fatta che è super azzurro di fatta può andare col adesso di fatta Carollo Carangola ma Rionta salta tutto salta sulla ma Rionta guarda il progetto guarda sui testi e la lancia lo dice per di volta che può andare di fatta Carollo così si sarebbe parla di caccia la nuova si è volata la nuova è più attacca ma non può nulla stavolta la nuova è più la spazza il mondo è più la giusta per notte seguendo ma la RR è più ancora sui testi providenziale per difendere la volta è più attacca di volta di fatta Carollo la dati ancora il ripesso non lo concede di fatta del rischio la nuova è più rischio se stima ci fa avanza la palanca che vuotare a mella caccia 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 Ma non penso che non dimenticare, ma non vado più tra il giro! Ma non ho fatto un po' di più... Ma小issimo? I lottani, non pazzo, non è la cosa come prescri? Io te acabo! Mi porto a mezzo, fai... E la gota in giro! Carollo! Porto a te la gala per più, le tre contro due! Cillo, questo è qui la galla! La galla potrete vettere nel mezzo, la galla! Senti a mezzo! La berta! E la mosca, il rete, E non me lo faccia anche più... ancora sempre lui Luca di fatta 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 Invincible Grazie a tutti Grazie a tutti.